Dovete andare via da qua. Se italiano c'è schifo, italiano è valore problema. Che schifo? Tutti guanti no sai. Ti mani adde da sai da ma di drive te. Gaga! Look me to. Gaga! Gaga! A big girl see the difference. No, non puoi fare video qua. Per favore? Qua video no. No, no, tu lo snappas. Il video dentro no. Avete fatto una cosa illegale, no? Devi fare molto moda. No. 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 Mami show me your face, Mami show me your face, Mami show me your face, my mommy look beautiful, okay mommy, it's fine, yes, now video I did do on live video, I did do on live for me.